Ecco che entro, qui si suona, ecco Francesco, ciao, buongiorno, poi lei è Lorenza, Lorenza, questo è tutto il gruppo, di qui si sola, Lorenza Marmo, un nome e un materiale, è tosta, poi gli altri, Tommaso Bardini la tastiera, Corrado, Orilia la batteria, Gianfranco Bozzautra è al basso, Massimiliano Baldino trombava la batteria. Uno, uno, Antonio che è il fratello, suona l'altra tomba, allora tu che fai, canti con loro o no? Io faccio una piccola partecipazione, speciale, straordinaria, all'inizio poi così, va bene, allora noi casomai stiamo là, vengo pure io, tanto io non faccio parte del gruppo. E qui si suona, assieme a Edoardo Vianello, Vecchio Twist. E qui si suona, assieme a Edoardo Vianello, Vecchio Twist. E mi può far ritornare, indietro come un film. Ballo, ballo, ballo e mi dimentico, e ciò nonostante gli anni passano, passano gli amori che ti segnano, ma non passa il vecchio twist. Sulle rovine del mondo, balliamo solo twist. Mentre la gente va a fondo, io canto un vecchio twist. Ballo, ballo, ballo e mi dimentico, e ciò nonostante gli anni passano, passano le guerre che ci uccidono, lui resterà il vecchio twist. Se si potessero ascoltare le canzoni da ballare, con l'accento lire messa nel jukebox. Se la serata è divertente, ti bastava solamente quattro amici, una chitarra e un falò. La cinquecento, il rock'n'roll, la sciorra doppia, i roll'n'roll, la minigonna, la gelosia che mi fa oh. Sulle rovine del mondo, balliamo solo il twist. Mentre la gente va a fondo, io canto un vecchio twist. Ballo, ballo, ballo e mi dimentico, e ciò nonostante gli anni passano, passano le guerre che ci uccidono, lui resterà il vecchio twist. Canto, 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 i tempi cambiano, ma i migliori anni non ritornano, resta solamente un grande brivido, ritornerà il vecchio twist. Il mio. Ah, aspetta, vieni qua, vieni qua. Grazie ragazzi, complimenti. Bello, il pezzo è bello. E' questo giugnellino incastonato nella canzone. Volevamo, volevamo, siccome stiamo vivendo dei anni di crisi, volevamo portare almeno con la musica un bravo dell'aria anni sessanta. Volevamo piccolare la situazione. E l'abbiamo fatto con il twist che rappresenta gli anni sessanta, quindi il boom economico dell'Italia. E l'abbiamo fatto con il re della musica pop italiana. Siete tutti coetanei. Sì, appunto. Perché vabbè, perché Edoardo... Abbiamo tutti avuto vent'anni. Tutti abbiamo avuto vent'anni e Edoardo continua ad averli, però, la verità è che... Non solo fisicamente, perché là lui si traveste un po' ogni tanto, perché dice poi mi invidiano, si camuffa un po' d'anziano, ma la voce. Oh, questo c'ha la stessa tonalità del 1960. La stessa voce degli anni sessanta. Ecco, non è cambiato in mezzo tono di niente. Voglio vedere... Ma anche negli spettacoli è un animale da palcosceni. È un animale, basta. Vecchio animale. È un grande, è un grande. Allora, complimenti a Edoardo Vianello per questo bel brano e complimenti tanti a Edoardo Vianello per una carriera bella, lunga, piena di gioie, che ha avuto lui e che ha dato a noi. Grazie Giancarlo. Di più non si può chiedere. Grazie tanti. Ancora un applauso per Edoardo Vianello.